Infine chiedo scusa se faccio una piccola osservazione, se volete considerare polemica. Perché solo un candidato per le regionali questa sera? Perché solo 2 candidati di Portogallo su 5, stasera 3 elettori? Mi sembrerebbe, forse in ottemperanza del par condicio, sarebbe stato più giusto, più ovvio, dar spazio a tutti, anche perché io sono uno degli altri 3 esclusi, avrei avuto qualcosa da dire. Primo, non sono contrario all'ospedale, lo dico tra Sastino, quello di Mosco Cese, che è una presa in giro per la cittadinanza. Secondo, sono a favore che la RSA vada fatta nell'ospedale vecchio di Portogallo, non tanto per le date storiche dell'ospedale, tanto perché sono convinto che ci sia una struttura in centro storico e perché gli anziani devono stare vicino a casa. E mi fermo qua. Grazie. Volevo invece invitare i relatori, ma anche il comitato, a parlare non dell'ospedale di Portogruaro, è l'ospedale in Portogruaro, ma è l'ospedale del Portogruarese. Perché quando si parla dell'ospedale di Portogruaro sembra, così come si parla della RSA, di un qualcosa di casa propria e non del mandamento. Se si vuole fare squadra a livello politico, a livello amministrativo, con gli altri comuni, dobbiamo porsi in questo modo. E perché dico questo? Perché è vero che c'è una crisi di identità politica del portoghese, è vero, perché ognuno si muove badando agli interessi di casa propria. Quindi sembra che il comune di Portogruaro sia deputato a risolvere i problemi della ferrovia, del passante, dell'ospedale, eccetera, eccetera, ma sono i problemi del Portogruarese e non possono essere affrontati come, solo da un comune. Mi presento, io parlo in veste di presidente Associazione Diabete Insieme di Portogruaro e vi dico 2 cose che hanno riguardato l'associazione ma che penso che possano riguardare tutto. La prima, uno dei primi atti che ha fatto l'attuale direttore generale appena insediato è stato quello di eliminare la sua segreteria a Portogruaro. Per cui io, mentre il dottor Spadaro, per dire, era qui una volta la settimana o ogni 15 giorni, il dottor Stocco non so quante volte venga a Portogruaro, tanto per capirsi. E non parlo solo come associazione, io sono già andato diverse volte a San Donà, ovviamente previo appuntamento, ma penso anche per le strutture mediche, addetti ai lavori, eccetera, che presumo che anche loro debbano andare a San Donà. Ecco. E qui già ho chiuso. Altro discorso, ancora più semplice, e per il quale appunto è tipo flash di agenzia. In occasione di un convegno nazionale in cui c'erano circa un'ottantina di associazioni diabetici, presso la Fante, a Stresa, nel convegno, il presidente dell'Associazione Diabetici di Mirano ha fatto presente un'iniziativa che funziona da alcuni anni con l'unità sanitaria che fa risparmiare l'unità sanitaria tramite la distribuzione di determinati presidi medici ai diabetici, anche non al posto delle farmacie, ma anche dalla farmacia delle appunto ASL, no, non delle ASL, chiariamo, dei presidi ospedalieri, qualcosa come 40-50 mila euro l'anno di risparmio tramite questo tipo di distribuzione, e sono anni che funziona. Siamo andati a parlare con il presidente, cioè il direttore generale dottor Stocco, abbiamo un colloquio circa 6 mesi fa, nel quale abbiamo presentato la proposta, molto interesse, morale della favola, sono 6 mesi che aspettiamo una risposta. Grazie. Adesso con la svalutazione del medico è venuta meno anche la sua responsabilità e in questo si può anche trovare la motivazione per cui avvengono questi esodi, ma questo porta anche ad
scarsa efficienza del reparto, perché se non si ama il lavoro, se non si è certificati, non si dà il massimo di sé. Direi che questo per me, per l'esperienza diretta e indiretta che ho avuto, trovo una risposta a tanti problemi che si sono creati nella sanità e che la politica li ha aggravati. Direi che pesa troppo la politica nella sanità. Lasciamo la sanità la sanità si compone degli ammalati e dei medici. Bene, entrambi sono stati soffocati da strutture, leggi, e altre cose, ma di salute, di preparazione, di professionalità non si parla mai. E in questa mancata professionalità si può anche inserire il discorso delle lunghe attese a Portogruaro, lo scoramento che viene, perché non voglio buttare fango sul porto, però esperienze dirette e indirette mi portano sempre al punto che, svalutando la classe medica e con essa anche il paramedico, si è portato alla svalutazione dell'ambiente sanitario. Tutto lì. Signora, mi può dire il suo nome e cognome? Mi chiamo Paola Salmaso. Grammatica Giuseppe, scriva. Io questa mattina avevo bisogno di Lottorino per la mia famiglia. Sono andato a Lottorino e mi trovo il corridoio che sembrava un deserto. Oh, non c'è nessuno, nemmeno un infermiere che mi dà una risposta. La domanda che io gli faccio, assessore o consigliere Stivale? Consigliere, dai, l'assessore si deve arrivare ancora. I 22.000 firme che lei ha avuto in sentore, che io ho raccolto 2 anni fa, protocollate e consegnate al sindaco Bertoncello, che fine hanno fatto? Io l'avevo raccolto per difendere la cittadinanza di Portogruaro, compreso Concordia. Buonasera a tutti. Sono Fagotto Claudio, Presidente del Comitato Salute e Ambiente Portogruaro. Fagotto Claudio, Presidente del Comitato Salute e Ambiente Portogruaro. Noi non vogliamo fare nessuna domanda se non una considerazione a alta voce, anche in funzione a quanto abbiamo sentito questa sera. Credo che d'accordo con noi sia anche il Comitato Sicurezza Generale per i cittadini. Allora, siamo molto vicini al lavoro che il gruppo o Comitato Sanità per i cittadini sta facendo. Siamo sicuramente solidari. E una considerazione dobbiamo fare ed è questa. Allora, si sta trattando il caso dell'ospedale del Portogruarese e del Sannonatese come una questione del tutto normale, che normale non è. Stiamo parlando di giustizia sociale, come aveva detto prima collega Alessandrini. Qualcuno ha accennato a capacità politiche delle 2 aree. Io sto seguendo i consigli comunali di Portogruaro e se qualcuno doveva dire qualcosa poteva essere benissimo sia da una parte e dall'altra. Quindi nessuno eventualmente escluso. E a prescindere da questo si vede con i fatti e non con le parole che si parlano tutti i giorni durante le campagne politiche, e qualcuno ce l'aveva anche preannunciato, che c'è uno sbilanciamento dato dai fatti verso il Sannonatese, e non è dato solo dalla sanità, la conferma avviene anche in altri argomenti e in altri campi. Ecco, questa era la nostra precisazione. Ulteriore precisazione, e mi riferisco al consigliere Stivale, perché è molto importante ed è l'ultima, che la salute non ha prezzo. Benissimo, allora si deve spiegare, non solamente un trafiletto a margine di tutto quanto, che solo ultimamente si è presentato a discutere delle centrali di biomassa quando c'era da affrontare problemi inerenti alla sanità a Sumaga, a Villanova e in molti altri casi che stiamo affrontando. Comunque in questo caso batteremo Sannonà 7-0. Ecco, ringrazio tutti.
Daniele Gazzini. Mi è piaciuta un'affermazione che ha fatto il consigliere Stivali quando dice che la prendiamo di mira molto probabilmente perché è il più alto in grado, sperando sempre che dagli altri in grado arrivi qualcosa. Quando dice che il San Donatese, e non ne faccio una questione di campanili, è sempre riuscito vincitore nei confronti del portoghese. Io credo che siano, non so, Tabaro mi pare che dicesse 15 o 20 anni, ma io penso che siano di più dai 35, anche qualcosa in più, gli anni in cui la classe politica del portoghese non ha mai dimostrato una certa forza e una certa coesione nei confronti non del San Donatese, perché noi non facciamo la guerra al San Donatese, noi dovremmo far campare i nostri diritti nei confronti della provincia, ma molto probabilmente la provincia ci ritiene l'ultimo angolino, molto probabilmente non ci vede, può darsi che il confine col Friuli cancelli un po' questa immagine. Io sono Ivana Franceschini e sono presidente del Centro per i diritti del malato di Portogruaro. Penso che parlo come presidente del Centro per i diritti del malato. Parlo come presidente del Centro per i diritti del malato. Quello che dico lo dico in tale veste. E le dispiacerebbe? Bene, comunque io penso. Super partes, sei candidata, non sei super partes. Non ho fatto io la domanda. E probabilmente la domanda è una domanda retorica. Sì, sono candidata e non mi vergogno. E quello che dico lo dico come presidente del Centro per i diritti del malato da 20 anni, non da candidata dall'altro ieri o da 5 anni fa. Giusto per essere precisi, sono 20 anni che faccio volontariato nel Centro per i diritti del malato. Vabbè, comunque quello che volevo dire era questo: penso che la serie di domande che ho qui in mano siano state distribuite ampiamente e siano state anche in mano dei relatori che questa sera siedono al tavolo. Io sinceramente pensavo che nel primo giro degli interventi si dessero delle risposte a queste domande, invece ho sentito delle cose che risposte non sono. Il sindaco, ex sindaco, candidato sindaco di Portogruaro ha detto quello che ha fatto il comune di Portogruaro sulla base di atti del comune di Portogruaro ratificati dalla regione Veneto, pubblicati sul BUR della regione, e ha detto quello che c'era scritto nell'accordo. Non ho sentito se gli altri relatori danno risposte, visto che siamo richieste di impegno agli amministratori politici. Questa era la domanda, non era a chiunque, amministratori politici che si presentano candidati alle prossime elezioni. Quindi l'occasione ghiotta per fare campagna elettorale con fatti e non con parole.